Nell'arco di 4 giorni l'identikit del direttore sportivo è improvvisamente cambiato. Si passa dal 55enne Vittorio Cozzella tra i veterani nel ruolo in Lega Pro per 2 settimane abbondanti di S giallorosso in pectore ad un giovane Vittorio Tosto alla prima esperienza assoluta da dirigente dopo una buona carriera da calciatore a Genova, Napoli e Firenze e una più recente nell'ambito delle procure sportive di calciatori in erba. Un cambio di rotta radicale che il campo dirà quanto corretto. Demonizzare a priori la nomina, assumere un atteggiamento preclusivo esclusivamente sulla base dell'inesperienza del candidato prescelto sarebbe scorretto e poco rispettoso nei confronti di un giovane voglioso di scommettersi e misurarsi con una piazza importante. Certo, la proprietà del Messina con questa scelta coraggiosa, l'ennesima, si assume un altro importante fardello in termini di responsabilità rispetto all'evoluzione di una stagione decisamente impegnativa sotto questo profilo. Preciso l'input dato al nuovo DS dai soci della CR. Costruire una squadra giovane cercando di conciliare l'esigenza di non sfigurare in un campionato che a giudicare dalle prime battute del calciomercato estivo si preannuncia dal punto di vista qualitativo decisamente superiore a quello appena andato in archivio, con la ferma volontà di accedere in modo sostanzioso alla quota di contributi riservata dalla Lega a quei club che impiegano con continuità under e contestualmente di mantenere sotto la media del girone il monte ingaggi complessivo. Prima emergenza da affrontare la gestione dell'attuale. Dando ormai per quasi definitivamente chiuso il capitolo relativo ad eventuali rinnovi dei contratti che scadranno il 30 giugno, Tosto dovrà soprattutto verificare, pronti via, le reali intenzioni di chi invece vanta un accordo pluriennale con il Messina, da Berardi a Martinelli, da Giorgione a De Vito, i cui procuratori, racconta Radio Mercato, da tempo si stanno guardando intorno per individuare una nuova eventuale destinazione. Il lavoro, insomma, non manca.